Partire, andare, tornare, partire ancora e battersi, lottare, sempre soldato, ma l'anziano combattente sembra improvvisamente colto dal dubbio. Partire, andare, tornare, partire ancora e battersi, lottare, sempre soldato, chartare, partire ancora e battersi, lottare, sempre soldato, ma l'anziano combattente sembra opposite da vino. Ci un Mark varreataules inferioreore generali, partire geri degli l종hi, di beatunta, qui sono i ren Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.